Aiuto, sto veramente, veramente male, mi hanno conciato per le feste, me le hanno suonate di santa ragione Però non può finire così, devo reagire, devo farmi forza e devo fuggire, io sono baby faccia Allora, signori, volevo dirvi che avete vinto voi, va bene, mi avete conciato per le feste Ho deciso di arrendermi a voi, quindi, beh, facciamo il rituale di iniziazione nella vostra banda Io mi metterò qui, 3, 2, 1, via, inizia il rituale, scappiamo, io sono baby faccia e non mi lascerò catturare Da voi, via, il mio fratello adottivo è stato veramente cattivo e anche mio papà, ma io mi sconfiggerò Andiamo, pollino, yamada madou, bazzunga Via, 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 commentate tutti scrivendo bazzunga Eccoci, direi che li abbiamo seminati, ottimo lavoro Ma se non erro qui, avevo seppellito una spada tempo fa, dove può essere a cipicchia? Eppure mi ricordavo che doveva essere in queste parti Oh, ok, è qui la mia vecchia spada E adesso sono pronto a vendicarmi sul mio padre e sul mio fratello adottivo Chi abbia inizio il piano, eliminiamo papà bella faccia e il mio fratello adottivo Mucca, tu sarai con me in questo piano? Ma come non ti interessa? Brutta scorreggiona che non sei altro Pecorella, almeno tu mi vuoi aiutare, non posso fare tutto da solo Ma come mi scorreggi? Ehi, finiscila, non devi scorreggiare Vabbè, farò tutto da solo Ma chissà dove sarai il mio fratello adottivo Penso che mio fratello bebi faccia non ci debba essere, via libera possiamo passare Ma perché sono con un water in mano e con una ventosa per sturare la cacca? Ah, vero, perché gliele avevo rubati a mio fratello bebi faccia Vabbè, direi proprio di andare Facciamo piano perché sono sicuro che potrebbe essere da queste parti In teoria la mia banda l'ho acconciato per le feste E tu, bandita, hai notizie di bebi faccia? Beh, in realtà l'ultima volta era con la banda E penso che gliele abbiano suonate di santa ragione Prova a chiedere a loro, capo Ok, guarda che io resto sempre il tuo capo Mi hai capito Oh mamma mia, qui in questa banda devono imparare a lavorare meglio Allora, ragazzi, Steve, John, Lupo Mannaro Ma dov'è bebi faccia? Pensavo di vederlo qui o magari qui dentro Ma qui c'è solamente uno scheletro Ma che cosa ci fai con un water in mano? Devi fare la diarrea per caso Ehi, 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 ehi Allora, stiamo calmi Vi ricordo che il capo qui sono io Non fate caso al mio water che ho in mano E neanche a questa ventosa presturare la cacca e la pipì Siamo d'accordo? Allora, vi ho fatto un'altra domanda Dove dannazione è bebi faccia? Capo, io mi scuso Ma in realtà Ehi, ehi Ci ha tratto in inganno Ha detto che voleva entrare nella nostra banda Ma poi è riuscito a sfuggire Prendendo dal mare Siamo nei guai Adesso lui si vendicherà E beh, ci farà del male Ne sono sicuro Io conosco bebi faccia Cosa? Mio fratello cattivo Ha detto veramente questo di me? Ah, fortunatamente ho imparato ad essere la spia di Minecraft E quindi ho installato questa cimice Gliel'ho attaccata addosso E ho sentito tutto quello che ha detto Complimenti Sa già che mi vendicherò E sì, ragazzi miei Ho deciso di chillare Tutti i miei fratelli adottivi E mio padre bella faccia Perché questa volta L'han combinata grossa Quindi Allora, ci dovrebbe essere la spada Ci dovrebbe essere la spada Da qualche parte Purtroppo le perdo sempre Mannaggia a Gigi Nubizzaiol Avizca mozzarella Ok, eccola qui Allora Cominciamo subito ad organizzare questa belletta Per prima cosa Attireremo con una trappola Tutti i miei fratelli Proprio qui Accanto casa Dotti e puzza Vabbè Detto ciò Quando arriveranno Chiameremo anche mio padre E poi Vabbè What the E poi ancora What the E poi Sionfio Questa Sì Allora Pensa baby faccia Pensa Come li puoi attirare qui Ho trovato Facendo finta Di essere morto Così sicuramente Loro potrebbero essere contenti Però poi magari non verrebbero Tanto ormai son morto Che gli frega Sì Potrei dire Che gli do i diamanti Allora fammi vedere Se ci sta i diamanti In teoria Ci dovrebbero essere Tranne Che è entrato un ladro In casa Bingo E macarena Baila tu cuerpo Allegria Macarena Baparapà Allegria Cosa buona Direi di metterli Tutti qui davanti Perfetto Perfetto E cinque Li tengo io Allora Che numero ha Bel pollettino Tutti pronto Son bel polletto Il fratello cattivo Di baby faccia Chi parla Oh ciao bel polletto So io Son baby faccia Che cavolo vuoi Oh beh Senti Ci son venti diamanti Davanti la porta Di casa mia Venite subito Sia tu Sia i nostri altri fratelli Così ve li do Vi do Sei diamanti a testa Lo giuro Dici veramente Io li voglio I diamanti Arrivo subito Ragazzi Il piano Sta funzionando Bel coniglino Bel coniglino Ciao baby faccia Cosa tu volere da me Oh mamma mia Ma ti sei fatto La pipì addosso Per la ventesima volta In questo giorno La devi finire Ma scusa Puoi fare la pipì E la cacca Dentro un vasino Te lo vado a comprare Vado all'ichetta E te lo regalo Comunque bel coniglino Questa è un'altra spada Che ho preso per te Stanno per arrivare I miei fratelli adottivi E non me la devi restituire Tu ti metti qui dietro Questo cespugno Cos'è il cespugno? Sì vabbè Ti metti qui dietro Accipicchia Qui senza farti vedere E appena li vedi Esci con la spada E urli Il nostro grido Di battaglia Che è I'm bell Abitz Marguerite Quindi Praticamente Ti metti qui Fai finta che questa è la spada Tu li vedi Wey I'm bell Abitz Marguerite Comunzarell Ok Devi fare così Ehm Qua tutto Tutto chiaro Perché mi devi aiutare A A chi la Ehm Cioè A A A A fare delle carezze Sì Ok Io Tutto chiaro I'm bell Amuzarell Bravo I'm bell Amuzarell E voi ragazzi Commentate scrivendo I'm bell Amuzarell I'm bell Amuzarell Poi A chi posso chiedere aiuto Per chillare i miei fratelli Alla polizia Mamma mia Sono troppo intelligente Sono troppo intelligente Polizia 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 Oh Beh mi faccia Hai bisogno di aiuto C'è qualche ladro Intervenite Fermi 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 Mica dovete intervenire Cioè in realtà Sì ho bisogno Del vostro aiuto Poliziotto Mi potreste aiutare A chillare I miei fratelli Cioè le posso lasciare Pure questa cimice E questo telefono Così Facciamo videochiamata E quando Sono davanti casa Voi uscite E beh Vi do una spada E insomma Mi avete capito Tu stai scherzando Mettetelo in prigione Aiuto Via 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 Mi voglio arrestare Ragazzi Sono ricercato dalla polizia Scappa Baby faccia Scappa via Scappa via E la casa di baby faccia Giusto lì Mamma mia Certo che Mi dimentico pure Come mi chiamo Salve signore di Minecraft Arrg Son baby polletto Il fratello cattivo Di baby faccia Arrg Allora vediamo Vediamo E' vero E' vero Sono me Aspetta un secondo Mica è la trappola Peggiore Della storia Di Minecraft Vabbè Vabbè ma penso di no Baby faccia C'è qualcuno Baby faccia Vabbè Andiamoli a prendere Presi Nel cucino Sei fermo Son baby faccia Mani in alto Lo sapevo Era una trappola Vai avanti E buttati nella lava Te l'ordino Mamma mia Non lo farò mai Ho i diamanti Scappo con i diamanti Sì vabbè Ma questi diamanti Sono finti Fatti fare che ti do I diamanti veri Svegliati Scorreggione Trovo a prendermi Se ci riesci Bazzunga Ah sì Bazzunga Ti faccio vedere io Ti faccio vedere io Baby faccia Baby faccia Ti faccio passare i guai Ti faccio passare i guai Aiuto Sono caduto dentro La lava Brucia Devo chiamare baby faccia Sì pronto Baby faccia Allora Tuo papà bella faccia E il tuo fratello adottivo Stanno arrivando Sei pronto Assolutamente sì Sono pronto Sto venendo Trenta secondi E sono lì Da te Tu mi raccomando Portali Beh nella nostra camera E poi me la vedrò io Tu Non guardare In che senso Non guardare baby faccia Che cosa devi fare Devi fare il ballo del qua qua Vero Questo è il ballo del qua qua Di un anatrocolo Che fa qua qua Sì sì Proprio il ballo del qua qua A dopo Joe Ragazzi Sono le 18 e 30 E bella faccia Bel pulcino E baby faccia Sono tutti in quella stanza E stanno parlando Da 35 minuti Io non mi devo fare sentire Ma non ho il coraggio Di andare lì Aiuto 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 Direi di andare a spiare Piano piano Per capire che succede Anzi Mettiamoci qui di nascosto E allora papà Bel pulcino Questo è per tutto quello Che mi avete fatto What up Aia Baby faccia Ma io sono il tuo Fratello adottivo Ti prego Lasciami stare Ti chiedo scusa Non vendicarti Ah sì Non vendicarmi Dopo che mi avete picchiato Aaaaa Mossa finale What up What up Baby faccia Perché Lo hai fatto Addio Per sempre A tutti Cosa Cosa ragazzi Ma che è successo Baby faccia Ha dato una bella lezione A suo papà Bella faccia Al suo fratello adottivo E sono Beh Li ha chillati Aiuto